10 delle frasi più belle di Vincent van Gogh Non vivo per me stesso, ma per la generazione che verrà. Non c'è nulla di più veramente artistico che amare le persone. Ho messo il mio cuore e la mia anima nel mio lavoro, e ho perso la testa nel farlo. Spesso penso che la notte sia più viva e più riccamente colorata del giorno. Sogno di dipingere e poi dipingo il mio sogno. Mi sento sempre attratto dall'immensità del mare, delle montagne e della natura. È meglio essere audaci, anche se si corrono rischi, piuttosto che rimpiangere di non aver fatto nulla. Il modo migliore per conoscere la vita è amare molte cose. Le grandi cose non vengono fatte per impulso, ma da una serie di piccole cose messe insieme. Non dimentichiamo che le piccole emozioni sono i grandi capitani delle nostre vite e che obbediamo a loro senza saperlo.